Allo IOV di Padova è iniziata la somministrazione della quarta dose di vaccino per i pazienti fragili, una popolazione selezionata di persone che dovranno essere particolarmente protette da un virus che, se anche meno diffuso, potrebbe rivelarsi comunque pericoloso per chi ha le difese immunitarie molto basse. I nostri pazienti vengono selezionati uno per uno dai clinici, quindi contattati, spiegata la situazione, definito il momento più opportuno per fare la vaccinazione e quindi è una selezione ovviamente molto attenta per garantire al paziente la sicurezza di accedere a un'ulteriore protezione, ma far sì che il suo cammino, il suo percorso terapeutico possa continuare. Ecco, infatti, immagino appunto come venga accolta anche questo ulteriore step. Da un lato la speranza, dall'altra la preoccupazione appunto per queste dosi ravvicinate, c'è bisogno di parlare con queste persone. C'è bisogno di parlare per rassicurare, però stiamo parlando di quarta dose, quindi sono pazienti già ovviamente ben selezionati e anche ben aderenti al nostro percorso. Si sta iniziando con gruppi di situazioni particolari, pazienti, con farmaci specifici. In questo momento noi abbiamo una prima selezione di circa 200 pazienti che man mano verranno, chiamati, valutati e quindi inseriti. Al via anche il trattamento con anticorpi monoclonali come profilassi per evitare l'infezione grave nei pazienti trapiantati. Almeno un terzo delle persone trapiantate di organo, infatti, non ha sviluppato, a distanza di un mese, nessuna risposta immunitaria dopo il vaccino anti-Covid. La rete ematologica veneta sta gestendo il tipo di, selezione e quindi anche poi l'assegnazione di questi monoclonali. Noi abbiamo circa una trentina di pazienti che sono seguiti come follow up a Castelfranco, nella nostra sede di Castelfranco presso l'oncoematologia. Adesso questi pazienti a gruppetti faranno il prelievo per valutare lo stato di presenza o meno di anticorpi, perché devono avere una sierologia completamente negativa, nel qual caso si valuterà la possibilità di fare i monoclonali rispetto al vaccino quarta dose. Ma la fine è sempre la stessa: tutelare sempre di più questi soggetti che hanno una situazione di immunocompromissione.